Sono io, Gel Eyes e Rose Ti confesso che non sto più nella pelle, sai perché? Perché oggi faremo tutte insieme un bellissimo viaggio Finalmente a casa, c'è qualche lavoretto da fare Lascia la luce accesa! Certamente, tesoro Sei pronta, mi stai? Tesoro, sono nata, pronta Papà ha bisogno della sua vacanza Vi arriverà, Gel Eyes e Rose Questa volta potrebbe essere molto pericoloso Prima ci do un'occhiata Che stai facendo? Lei vuole che ci vada da sola Mi hanno invitata nella loro grande villa di pietra Ci siamo divertiti un sacco Ancora in vacanza, papà Io ho un segreto Quale sarebbe? La fine del mondo E di una vita! Andola! Questo non è un sogno! Rose, tu appartieni a questo posto È il tuo fine del mondo Adesso chiudo gli occhi E forse mi sbaglierò dentro il tuo stesso sogno Grazie a tutti! Grazie a tutti